Altro che Kemal Oemir, Nyan di Endless Love nella vita reale, è sposata, ecco la foto in compagnia del suo unico amore. Un personaggio che ha conquistato in breve tempo l'affetto del pubblico italiano è Nyan, protagonista della celebre soap turca Endless Love, trasmessa su Canale 5. La soap ha ottenuto un successo straordinario, simile a quello di Zulia dalla famosa serie Terra Amara, anche se le due serie sono difficilmente confrontabili a causa delle loro caratteristiche uniche. Nyan è innamorata di Kemal sin da giovane età. Nonostante i numerosi intrighi e le circostanze sfavorevoli, la vita l'ha condotta accanto a un uomo che non ama e che disprezza profondamente, Emir. La storia d'amore tra Nyan e Kemal, continua a far sognare milioni di spettatori italiani, con la soap che vede una crescita costante in termini di share e auditel. Nonostante la passione sullo schermo, nel cuore dell'attrice turca c'è qualcun altro. Endless Love. Il vero amore di Nyan e le foto delle nozze. Nata nel 1992, l'attrice Nesli Anatagul è recentemente apparsa come ospite a Verissimo, dove si è presentata al pubblico italiano. Durante l'intervista con Silvia Toffanin, ha parlato della sua carriera, del successo della serie, e ha condiviso dettagli sulla sua vita privata. L'interprete è sposata con l'attore turco Kadir Dobulu, e ha descritto così il loro rapporto. Siamo felici, stiamo molto bene insieme. Andiamo tanto d'accordo e ci capiamo con uno sguardo. Siamo amanti e migliori amici, tra noi due funziona proprio per questo. Il loro matrimonio è celebrato anche con una foto sul profilo Instagram di Kadir che li ritrae nel giorno delle nozze, radiosi e felici. Vedere Nyan accanto a qualcuno che non sia Kemal o Emir, può risultare insolito per i fan della serie, nella vita reale, la bella Neslian vive una storia d'amore pura e sincera con il suo vero marito. In abito da sposa, appare ancora più luminosa, come testimonia la foto del matrimonio. Un lieto fine diverso da quello che il suo personaggio avrà in Endless Love, ma sicuramente altrettanto emozionante.